ah non basti qua che dovrai andare qua un po' un po' un po' ... ... ... ... ... ... ... Grazie a tutti. Non d'oreo! Genova! Non d'oreo, non d'oreo! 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 ! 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 Dov'è? Andiamo qua. Andiamo qua. Andiamo qua. Andiamo qua la diretta. Ehi. Eh, ok. Fermiamoci qua. Andiamo. Eh, ok. Molto. E si parla. Scusate. No, Andiamo. Alla prossima, allora. Buonanotte! Buonanotte! Salute! Buonanotte! Salute! S. Grazie a tutti.